Oroscopo del giorno, domenica 3 novembre 2024. Ariete. In amore, potresti sentirti più romantico del solito, approfittane per rafforzare la relazione. Nel lavoro, nuove opportunità stanno per arrivare, resta aperto e preparato a coglierle. Toro. In amore, è il momento di lasciarsi andare e aprire il cuore a nuove emozioni. Nel lavoro, attenzione ai dettagli, un piccolo errore potrebbe rallentare i progressi. Gemelli. Oggi in amore, cerca di essere più paziente con il partner, evitare conflitti è fondamentale. Nel lavoro, mantieni un atteggiamento positivo, anche di fronte a sfide improvvise. Cancro. In amore, la comunicazione è la chiave per risolvere malintesi e rafforzare il legame. Nel lavoro, evita di procrastinare, oggi è il giorno giusto per affrontare le questioni in sospeso. Leone. In amore, la passione è alle stelle, ma occhio a non essere troppo impulsivo. Nel lavoro, la tua determinazione porterà a riconoscimenti, continua così. Vergine. In amore, prendi del tempo per riflettere sui tuoi sentimenti prima di prendere decisioni importanti. Nel lavoro, una giornata produttiva ti aiuterà a raggiungere i tuoi obiettivi più velocemente. Bilancia. In amore, potresti sentirti più sensibile, ma non lasciare che questo rovini l'armonia. Nel lavoro, evita tensioni con i colleghi, la diplomazia ti sarà utile oggi. Scorpione. In amore, è una giornata di grande intesa, approfittane per fare un passo avanti nella relazione. Nel lavoro, la tua creatività sarà la tua arma segreta per risolvere problemi complessi. Sagittario. In amore, l'avventura ti chiama, potresti pianificare qualcosa di speciale con il partner. Nel lavoro, mantieni alta l'energia, ma non trascurare i dettagli più noiosi. Capricorno. In amore, la stabilità è ciò di cui hai bisogno oggi, concentrati sul consolidare il legame. Nel lavoro, la tua disciplina sarà apprezzata dai superiori, continua a mantenere alto il livello. Acquario. In amore, sorprenditi con un gesto romantico inaspettato, ravviverà l'atmosfera. Nel lavoro, nuove collaborazioni potrebbero nascere, sii aperto a nuove idee. Pesci. In amore, oggi potresti sentirti più introspettivo, ascolta il tuo cuore prima di agire. Nel lavoro, è il momento di mettere in pratica ciò che hai imparato di recente, otterrai risultati positivi. Se il video ti è piaciuto, metti mi piace, iscriviti al canale, e condividi sui tuoi social preferiti. Grazie. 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 Grazie.